Un sotto Stava uno lì Fuscia Mi ne pingava due però Qui in un'altra casetta Granata lanciata Da me, da me Fatto Abbattuto Guardi chi da qui Granata lanciata Che l'ho bombato lì E l'ho vinto Bravi Stava uno Arrivino Guardi mi sblocco Malbro A casa A me A me Malbro Qui ci sta casa alta Un cecchini da qualche parte Laggiù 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 cecchini Team team da tre Movimento Qui sotto sono due Movimento Seguite di qua Andiamo verso il ponte Ci prendiamo la collina A terra A terra Uno Assorto Ma dove c'è un cecchino Staccato un cecchino Oh Cazzo Oh Mazzini No Calmatemi Potere Porco dighe Questa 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 C'è un cecchino là davanti Atterra il cecchino No era più in là Finita raga Visto? Atterrato E' la pistola Ricarica di chi è Mondato a nemico in arrivo UAP nemico in fondo Agnano colpito Nibiricare Nibiricare No vaffanculo Vieni vieni via Nooo Si ma guarda Jalal porco dio Dati una mossa a tu Gio cane Visto l'altro è sopra No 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 Ha sparato sto pombo Dove cazzo ha sparato? Scu... Non vai a cagare tutto con il giro perché sennò siamo infottuto vuoi uno altro equipaggiamento tattico occhio occhio una macchina per arrivare al shop qua si è fermato lo shop eh sali su subito sali su subito ci sono tre persone ci sono due da te e uno da me no scherzo il contrario due da me e uno da te boh corrisiamo corrisiamo dobbiamo andare verso là ok vieni vieni ok ho preso la macchina vengo da noi caccato uno a terra uno vado qui non arrasco l'inizio si è morto subito boh vieni qua dietro ho fatto un'altra per te vieni uno è sceso eh ma mi sta pushando sta pushando sei tu sotto morto grande vieni da sotto vieni da sotto già sono sotto io sono sotto sono sotto torna sotto vieni da sotto anzi vai esci dalla safe esci dalla safe ficcia la safe orcodina mamma mia un altro che vola super di me uno di loro ha l'autorezza lo ha fatto tanto muore tanto muore tanto muore non è un problema tanto muore tanto muore ili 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 l'aria occhio in alto fatto a terra non è da sola che aveva mandato a terra ho preso unico qua in parte vai fatto fatto che abbiamo andato verso di la movimento vai via vai via non fate uccidere aspetta c'è l'aria forse sentite un cecchino dietro sono due ho una mano una mano bravissimo bravissimo grande mi resta mi resta vai via mi resta avanti merda sono morto sono morto porco dio porco dio forse sono safe qua dietro la tomba pucia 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 dietro di te mi resta mi resta per uno occhio l'altro che è l'autoress ok ok guarda le maschere se vuoi guarda le maschere se vuoi la zona sicura è lontana possiamo muovere perdiamoci il top il top sulla collina no c'è l'altra gente l'altra gente merda sono morto merda mi attaccano merda sono sotto tiro oddio che sfide di merda c'è che sfide di merda ora